...e senza cercare di non rompere, ok? Vincerà chi alla fine di due balli avrà lo spaghetto più lungo, due sono. Ok, gli spaghetti non si danno più da questo momento in poi, va bene? Vamo! Vieni, vieni, vieni! Uno, va bene. Allora siete pronti? Voglio una risposta, siete pronti? Siete coldi? Siete freddi? Ok, pronto, su, via! Muovere, muovere il corpo, muovere! Non restare sulla porta Entra pure se si va No, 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 no. Prima un po' succede, ma Vamo, va bene. Viene, vieni, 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 vieni! Che l'amor inesso se ne va Me rompio il versetto. Ciao! Ma inti non ci intama e Non c'è sentimento, non c'è mai sentimento Non c'è sentimento, non c'è sentimento Non c'è sentimento Non c'è sentimento Non c'è sentimento Non c'è mai sentimento Non c'è sentimento Vediamo Ok Momento Tutti e due Mamma mia Allora vediamo un po' Vediamo un po' Un altro spaghetti Brutto Più piccolo Clemente ancora è il primo Vediamo questo Clemente ancora è il primo Ancora piccolo Clemente Vediamo Clemente Via Clemente la coppia Vediamo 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 Sì, come si fa? Sì, come si fa? Sì, come si fa? Sì, come si fa? Clemente, dove stas? Andai a largarte Sì, come si fa? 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 Noi, i tuосi. Sì, come si fa? Sì. se engaña la porqueria Valeria Maza che quasi si è cae e lì si sentò e lì enfocamos il mar e lì la ola che la moccò che cosa, che cosa saluda a la camera saluda a Ale saluda a Ale buenos días hace calor hace calor? si cuantos días faltan para volver mañana volvemos chau bueno Daniel saluda a la camera al matador El matador que votare a que preta? dale Vieni! Daniel? Dale! Dale, che stai filmando! No se cobre, no se cobre! Che hache? Oriana? Ori, tu novia te llama? Correte, corre! Dale, dale, dale! Vamooo! Dale! Una hazaña para mi tía! Listo, dale! Un clavadito! Dale! Un clavadito! Dale! Tírese! Que me estoy cansando! Se te va a acabar el rollo! Dale, dale, dale! ¡Alicia! ¡Lasaña de! ¡Lasaña para que mi tía se tire! Por favor, tía! Dale, dale! ¡Vamooo! Y vos, Pacha, seguís tirándote así igual yo! Dale, vamos! Saluda a la cámara! Salude! ¡Matador! ¡Matador! ¡Ay, chobate! Tomá por loco! Decida tu tía, porque se va a acabar el rollo! ¡Dale, tía! e io me sto cansando di tenere aca perchè mi vuoi tirare si, prima perchè non filma a tuo nove ora si stai filmando hola io sto qui come un bolo tapando la camera vamo tia, dàjale ay whisky whisky, ciao ciao che bellissima che ho una barquita ahi che ora è ora? a 5 e 10 che ho una barquita qui che ho una barquita è luce la farola vedo che ora comincia a passare? si poi si si su la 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 Alla prossima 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 5 y 20 de la mañana Alla prossima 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 Alla prossima